Passa un buon Natale! Passa delle buone feste! Passa un buon Natale! Volevo farvi i miei auguri di buon Natale e ricordarvi di passare queste feste in movimento. Ci tenevo a ricordarti di passare questi giorni con lo sport ma soprattutto volevo augurarti un bel felice Natale. Passa delle buone feste! Passa delle feste sportive! Passa un buon Natale! Passate delle feste! Tanti! Auguri sportivi da Sportler 12! Passa un buon Natale! Passa delle buone feste! Passa Franzi e Cenoni con la carica dello sport! Passa un buon Natale! Passa delle buone feste! Passa un sereno Natale! Passa un buon Natale! Buone feste! Un abbraccio e ci vedremo prestissimo! Auguri! Passa un buon Natale! Ciao a tutti! Assista! Passa un buon Natale! Suice! Passa un buon Natale! Cosa crezie a tutti! Nu asintente di carica dello sport! Passata il buon Natale! grazie a tutti! Ni asintente di cont경gere! Passa di protege! Si ung statua pot Grazie a tutti.